Solo poche parole io e te Non ho avuto occasione sai com'è Pensare troppo a volte è un errore E non mi servono tante parole Nei tuoi occhi ogni cosa diventa semplice E quando non mi vedi ti guardo ridere E quando non mi vedi Succede tutto per una ragione E la ragione magari... Succede tutto per una ragione Succede tutto per una ragione Succede tutto per una ragione Guarda fino ad ora benissimo Siamo per ora non assoluti Primi di classe e primi di gruppo Ci siamo girati alla prima prova stamattina Abbiamo perso 5-6 secondi Però diciamo per ora tutto bene Siamo molto soddisfatti della vettura Che Mario Trotta ci ha dato Veramente una macchina performante Per adesso tutto bene Speriamo di concludere nel migliore dei modi Bella esperienza Un ragazzo molto preparato Molto in gamba Purtroppo la seconda gara che ci faccio Ci dobbiamo capire ancora bene Però un bravissimo ragazzo E merita tanto Grazie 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 Antonio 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 Grazie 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 Grazie